Ciao a tutti e bentornati su Onde Radio in Cammino. Io sono Emilio, India Uniform 8 Quebec Tango Mike. In questo video vi mostro un progetto a cui tengo molto, la realizzazione di un'antenna Theta per la banda dei 10 metri. È un'antenna semplice, leggera, economica e che può dare grandi soddisfazioni, soprattutto in portatile. Il progetto nasce da un'idea di Stefano, India Zulu 1 Oscar Quebec Uniform, che ha realizzato questa antenna per la banda dei 2 metri. Io ho provato ad adattarla alla banda dei 28 MHz facendo delle proporzioni sulle misure e oggi vi spiegherò passo passo come l'ho costruita, come l'ho tarata e faremo anche qualche QSO insieme. L'antenna Theta ha la forma di un rombo, simile a una loop, ma con alimentazione alla base e un filo che attraversa la diagonale minore. Le misure che ho scelto per adattarla alla banda dei 10 metri sono frutto di prove sul campo e calcoli proporzionali rispetto alla versione VHF originale. Il perimetro del rombo è di circa 16 metri, quindi ogni lato misura circa 4 metri. La diagonale maggiore è lunga circa 8 metri, mentre quella minore misura circa 1,90 m. Quest'ultima è composta da un ulteriore spezzone di filo, saldato agli angoli del rombo, che contribuisce al funzionamento dell'antenna. Per costruire questa antenna vi serviranno circa 16 metri di filo unipolare rivestito in PVC da 1 mm di diametro per realizzare il perimetro del rombo, uno spezzone da circa 2 metri dello stesso filo che formerà la diagonale minore del rombo. 2 tubi rigidi in PVC da 16 mm, quelli per gli impianti elettrici, lunghi circa 95 cm ciascuno, che serviranno come supporto per la diagonale minore e anche per mantenere la forma del rombo, evitando che il filo si chiuda in se stesso o perda la simmetria necessaria per un funzionamento ottimale. Sono divisi in 2 parti per facilitarne il trasporto sul campo e una volta montati con il giunto centrale formano un asse rigido lungo circa 190 cm. Un giunto per tubi da 16 mm utile per unire i 2 spezzoni e facilitarne il trasporto, alcune clip per tubo da 16 mm per fissare il conduttore sulla diagonale minore in modo ordinato e stabile. Un cappuccetto con dei fori, nel mio caso stampato in 3D, che servirà per fissare l'angolo superiore del rombo alla canna da pesca. In alternativa potete usare del nastro isolante o fascette, soprattutto per le prove. 2 pinzette, una per l'angolo superiore e una per quello inferiore del rombo, fondamentali per regolare la frequenza di risonanza. Un adattatore banana plug BNC che vi permetterà di collegare l'antenna al cavo coassiale da 50 ohm. 2 connettori banana plug da saldare o fissare ai capi dell'antenna per collegarsi facilmente all'adattatore. Tengo a precisare una cosa molto importante: non sono un tecnico né un esperto di antenne, sono semplicemente un appassionato che ama sperimentare, mettersi in gioco e condividere i risultati, anche per ricevere consigli e spunti da chi ne sa più di me. Questo progetto nasce proprio da questa voglia di provare, sbagliare, migliorare e perché no, anche divertirsi. In una delle prime prove sul campo avevo usato un filo unipolare da 1,5 mm, sempre rivestito in PVC, di quelli classici da impianti elettrici. L'antenna aveva mostrato subito un comportamento interessante, ma la taratura non era ancora perfetta. Per questo ho deciso di perfezionarla utilizzando un filo più sottile da 1 mm, con cui ho maggiore margine di regolazione. Proprio come avevo fatto in altri progetti, come la Delta Loop della serie pinzetta Gauss, anche qui ho previsto 2 pinzette, una nell'angolo superiore e una in quello inferiore del rombo. Questo sistema mi permette di regolare facilmente la frequenza di risonanza senza modificare la diagonale minore. Agendo su questi 2 punti posso accordare l'antenna spostando i punti di fissaggio e verificando dove risuona meglio. Durante le prove misurerò il punto esatto in cui si ha il minimo SVR e fino a che frequenza si può usare l'antenna senza superare un ROS accettabile. Adesso che abbiamo tutto pronto, passiamo alla fase di montaggio e taratura. Vi farò vedere come posiziono l'antenna, come faccio le prime prove e infine cercheremo qualche collegamento in aria per vedere come si comporta. Andiamo! Inizio la costruzione dell'antenna andando a misurare e contrassegnare ogni 4 metri circa sul filo da 16 metri, che rappresenta il perimetro del rombo. Questo mi permetterà di individuare con precisione l'angolo superiore, dove andrò a fissare il cappuccetto per la canna da pesca e la prima pinzetta per la taratura.
A questo punto passo a spellare i capi del filo della diagonale minore, che misura circa 190 cm, e li preparo per la saldatura ai due angoli corrispondenti del rombo. In pratica sto collegando elettricamente questi due vertici del rombo con un tratto di filo conduttore, creando così due triangoli uniti lungo la base comune. Questo collegamento non solo completa la geometria dell'antenna, ma ha anche un'importante funzione strutturale, contribuendo a mantenere stabile e in forma il rombo insieme ai tubi rigidi in PVC. Alla base del rombo, nell'angolo inferiore, inserisco la seconda pinzetta che sarà utile per la taratura. In questo stesso punto collego anche i due connettori banana plug, uno per ciascun ramo dell'antenna, che serviranno a interfacciarsi facilmente con l'adattatore banana plug BNC. Una volta completata la struttura, mi sposto nel mio giardino per la prova sul campo. Come supporto utilizzo la canna Spider Beam da 10 metri, a cui fisserò l'angolo superiore tramite il cappuccetto. La diagonale minore con i tubi in PVC terrà in forma il rombo. Collego direttamente il nano VNA all'adattatore BNC così da verificare la curva di risonanza dell'antenna. Da qui inizia la fase più delicata, la taratura. Agendo sulla pinzetta dell'angolo superiore e su quella dell'angolo inferiore, cercherò di portare l'antenna in risonanza nella banda dei 10 metri, con l'obiettivo di ottenere un SVR il più possibile ottimale su tutta la banda, o almeno sulla porzione CW SSB. Ho collegato la teta con la pinzetta tutta abbassata, un coassiale di circa 2 metri. Nano VNA ci dà l'indicazione di una risonanza a 28-230 con 47 ohm e un SVR 1. Adesso, agendo sulla pinzetta, vi faccio vedere, la risonanza si alza. Devo controllare adesso se l'impedenza è cambiata, così anche l'SVR. Allora abbiamo un'impedenza di 47 ohm, risonanza 28-330, SVR 1. Proviamo ad alzare ancora un po'. Adesso siamo circa 15-20 cm. La risonanza si è ulteriormente alzata. Risuona adesso a 28-460, 47 ohm, SVR 1. L'antenna Theta si distingue per le sue ottime prestazioni in configurazione verticale ma con polarizzazione orizzontale, un aspetto abbastanza raro e interessante per le antenne portatili o autocostruite. Nella versione originale, progettata anche per i 50 MHz, ha mostrato un guadagno di circa 9 dB a 15 gradi di elevazione, con un rapporto fronte-retro di 0 dB e un eccellente fronte-fianco di meno 25 dB, misurata a soli 3 metri dal suolo. Queste caratteristiche la rendono ideale per comunicazione a medio raggio, grazie a un lobo di radiazione ampio che permette di ricevere segnali da più direzioni senza penalizzare troppo la direzionalità o perdere corrispondenti. Ovviamente la mia versione è stata adattata per i 28 MHz, ma le prestazioni reali parlano chiaro. Nella prima prova sul campo, dal mio giardino, con solo 1 watt sono riuscito a collegare una stazione in Inghilterra. Alla fine del video troverete un estratto della prima prova nel mio giardino. È stata una bella emozione che mi ha dato conferma del potenziale dell'antenna Theta. Questo progetto nasce dalla curiosità, dalla voglia di sperimentare e dall'idea che anche con materiali semplici si possa realizzare qualcosa di valido. La pinzetta di accordo si è rivelata una soluzione efficace e pratica che mi ha sorpreso per la sua stabilità. Questo video è anche un piccolo diario personale. Se quello che ho fatto può essere utile o ispirare qualcuno, ne sarò felice. E se hai consigli, suggerimenti o anche solo impressioni, scrivili pure. Imparare da chi ha più esperienza è una delle cose più belle di questo hobby. Ci vediamo presto, magari con nuove idee
e altri esperimenti da condividere. 73 da India Uniform 8 Quebec Tango Mike. Now it's 1 watt, just one. Okay, 5 and 2. 5, 2, 5, 2, QSL. It's crazy. With 1 watt I can join you in England. It's amazing, it's very amazing. Back to you. Yeah, okay, now go back from 2 watts, 1 watt, go from 1 watt back to 20. Back to 20, QSL. Roger, now I put on 20 watt. Now I'm working with 20 watt. Yeah, okay, very good. Well, there's quite, there's quite a difference from 20 watts to 1 watt. It's well over 10 dB, but I can still pick you up very well, even on the 1 watt. You were still 5 and 2, so excellent, very good, Emilio. And your delta loop is working very, very nicely. Well, thank you very much, Emilio. Have yourself a nice day. Thank you for calling in, and thank you for sharing your antenna. Working very, very well. I'm using a delta loop here also, and I do love the loops. They work excellent and very easy to make. 73's Emilio, have yourself a nice day, and all the best to you and your family. Italy United 8, Queen Tango Mike, Golf Zero Oscar Victor Kilo. Thank you, Emilio. Thank you to you, my friend, to this little test. Best 73 to you and your family. Bye bye. See you the next time. Ciao. Yeah, thank you, Emilio. You're back to 5 and 7. 5 and 7 again. 73's. Ciao, ciao, Emilio. 73. Thank you. Ciao.